Mio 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 andi lo canto questo si è fatto sei proprio un coglione sei proprio un coglione la tazza vai con Z4 l'ho smontato per ucciderlo mi ha tirato sotto quindi non sono uscito a ucciderlo vai vai we've lost the objective no no Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. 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 Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. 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 Sì, sì, sì. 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 Let's go! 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 Here are your enemies! Let's go! Let's go! Let's go! It's crazy! Vai loco in carro qua. No, prenderà un'esculpa. oh no oh no no non c'è giù maggi arco dio le flashmab Oh puttana, queste raggettate Perché non ti vedi? Vabbè, sto prendendo lo stesso Vabbè, sto prendendo lo stesso Grazie a tutti. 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 Oh, no. Grazie a tutti. Grazie a tutti.